Buon fine settimana, benvenuti nel nostro nuovo appuntamento, il appunto ultima puntata, scusate il gioco di parole, dell'anno del 2025, ma ritorneremo ovviamente sabato prossimo con la prima puntata del 2026. Allora, oggi nell'anteprima ho il piacere di ospitare il decano degli attori siciliani, un grande maestro, personalità d'eccezione, non solo siciliana del teatro, ma del teatro italiano, Pippo Pattavina. Benvenuto. Grazie dell'invito, sono felice di essere qua. Ho detto bene o sono stato tirato poco generoso? Perfetto, no, anche troppo, troppo. Mi fai apparire quello che non sono. Assolutamente. Come sta Pippo Pattavina? Bene, diciamo i miei 87 anni me li recito abbastanza bene, no? Perché per me il teatro, tu lo sai, è la vita e quindi fin quanto continuerò a fare questo mestiere, questa professione, starò sempre bene. Infatti mi auguro di morire in palcoscenico. Questa è una trasmissione ovviamente, lo sa, no? Che si occupa di temi della politica, che si occupa dei temi dell'attualità, però io ovviamente siccome in un mondo in cui c'è sempre meno pensiero critico, a me piace avere delle persone come Pippo Pattavina che guardano il mondo con gli occhi dell'intelligente, no? Dell'intelligenza, intelligenti pauca, si dice, no? Sì. Poche parole. E allora, che periodo stiamo vivendo, Pippo Pattavina? Ma secondo me stiamo vivendo un periodo molto molto brutto. Guarda, io sono da questo punto di vista molto pessimista, sarà anche una questione di età, ma non vedo roseo perché siamo cambiati, ci siamo incattiviti, siamo diventati, lo spirito è andato a farsi benedire, la gente è cattiva, è invidiosa, litighiamo con una frequenza immediata, non abbiamo requie, non abbiamo le guerre continue, il distruggere le persone che ci stanno accanto, non avere compassione degli altri, è un'epoca molto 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 brutta, molto brutta. Io veramente dall'alto dei miei 87 anni ne ho visti momenti brutti, ma come quest'epoca no, è un'epoca dove anche la politica non è più la politica di una volta. Sì, una volta si mangiava, si rubava, si facevano però c'era una classe, capito? La classe, ecco, manca oggi la classe. Oggi è tutto trash, tutto spazzatura, tutto improntato al cattivo gusto. Ma può essere che però, insomma, magari una volta certe magagne non si vedevano perché non si avevano gli strumenti, mentre oggi anche, insomma, con l'utilizzo... No, ma si vedevano le magagne, si vedevano benissimo, però erano fatte con una tale classe, con una tale eleganza, guarda. E oggi invece rubo e te lo faccio vedere che sto rubando, va bene? Proprio, oggi c'è una spudoratezza che una volta non c'era, devo dire. Una volta si era più signori, più nascosti, oggi si ha il coraggio delle proprie cattive azioni e questa è una cosa che mi dà fastidio. Cioè io ti tratto male e te lo dico. Sì, si è onesti da questo punto di vista, devo dire molta onestà, no? Un po' più onesta. Ecco, quello che dicevo prima, spudoratezza, proprio, si è spudorati. Oggi però, insomma, ha letto, no, i giornali di queste ultime settimane, di questi ultimi mesi, in realtà, insomma, il racconto poi è sempre quello, a livello siciliano, molta violenza nelle nostre città, nei centri storici, una volta non era così, ma nessuno che riesce fondamentalmente poi a trovare una soluzione efficace. Ma io credo che le soluzioni efficaci non si vogliano trovare, ed è già diverso, perché se si volessero trovare si troverebbero facilmente. C'è una specie di acquiescenza, non lo so, sarà perché forse sono serbatoi di voti, tutte queste cose che succedono, per cui, ecco, se noi andiamo per esempio nella nostra città, Catania, io su Catania potrei parlare. Potremmo avere 15 ore di trasmissione e non mi basterebbe. Catania è una città che si spaccia per essere una città viva, no? Catania è una città che finalmente sta vivendo. Nel passato, non ci si poteva ritirare
a casa, arrivati alle 8 di sera c'era il coprifuoco, alle 9 guai se uno non è vero. Io ho abitato sempre in centro storico che più storico non si potrebbe, cioè a 10 metri da Piazza Università e a 12 metri da Piazza Duomo mi sono sempre ritirato tranquillamente. Oggi non mi posso ritirare più, perché oggi c'è una delinquenza che è una cosa incredibile, ci sono bande di teppisti che circolano, gente maleducata, gente che non proprio spudorata da questo punto di vista. Oggi è diventato, sì, la città apparentemente vive, ma di che cosa vive? Di rumori, di fastidi, di folla che dici permesso perché non puoi camminare per le strade, di decor messi da tutte le parti per cui hanno oscurato la città, non si vede più la città, non si vedono più i marciapiedi, perché se io ho una cabina telefonica di esercizio dove faccio una mescita di un'aranciata, sono autorizzato a prendermi 15 posti e metto i decor, e metto i tavolini, 15 posti, quindi deturpo palazzi, tolgo posteggi alle persone, perché le persone, i residenti non possono più posteggiare, non si può posteggiare da nessuna parte, quindi questo significa vivere una città, no, questo è però morire. Ci sono questi dati che poi confortano, no? Le amministrazioni, quali sono i dati che confortano? Gli hotel sempre pieni, Catania, così come Palermo, tra le prime mete turistiche d'Europa addirittura, non d'Italia. Un turismo mordi e fuggi, un turismo che va, si prende un arancino, una cosa e se ne scappa, no? Voglio dire, fra l'altro una cosa che mi fa molto ridere, sai che cos'è? Siamo in un periodo di sindrome di piste ciclabili, ci hai fatto caso, no? Le piste ciclabili, oggi quando investiamo, vogliamo investire in una cosa, fare nobilitare una città, un paese, perché anche i paesi, no? Facciamo le piste ciclabili. Io dove vado Fa chic, no? Cioè, è ecologista. Sì, ma poi non c'è nessuno in queste piste ciclabili. Ci fosse qualcuno che ciclasse, non cicla nessuno. Ogni tanto si vede qualcuno, ma sventrano strade, piste ciclabili e rotonde a non finire. Questa è la cosa meravigliosa, no? Le piste ciclabili. Il segno del progresso, sì. Poi voglio dire anche un'altra cosa, questa me la voglio proprio sparare, perché è una cosa che non sopporto. La cittadella adesso che stanno costruendo, questa giudiziaria, no? Diciamolo per chi non è di Catania, è stato sventrato una parte, diciamo, di ex complesso delle Ciminiere, siamo sul Viale Africa, per costruire la nuova cittadella giudiziaria che sposterà, diciamo, tutti gli uffici giudiziari al Viale Africa, sul lungomare, per intenderci. Benissimo. Il famoso waterfront. Hai detto la parola magica, waterfront. Ma dov'è questo waterfront? Lo so, lo chiamava così Scapagnini. È palazzina giudiziaria waterfront, perché voglio dire, Catania... Vista mare. Praticamente Catania è una città sul mare ma che non vede il mare. Non è sul mare Catania. Catania è quel poco che c'è là dove c'è la pista ciclabile, ma la playa tu la vedi? Lo vedi il mare? Non si vede. Il mare non esiste. Se tu vuoi andare a mare devi arrivare ad Agnone Bagni per infilarti e dire vediamo com'è il mare. Non esiste a Catania il mare, perché è tutto chiuso, sono stalag, campi di concentramento dove tu non puoi entrare. Voglio dire, una cittadella giudiziaria fatta in quel posto meraviglioso che poteva essere dare alla città di Catania una terrazza immensa sul mare, bellissima, dove ci si poteva dare appuntamenti, vedere, godersi il mare, guardarlo, annusarlo. No, invece questo cosa significherà? Sovraffollamento di macchine, perché evidentemente tutta la piazza delle Ciminiere, che prima era un posteggio per cui si poteva respirare e posteggiare, diventerà solo appannaggio della città giudiziaria, quindi non potrei posteggiare più. Queste macchine dove andranno? Perché non spostarla da un'altra parte? Perché non fare, ecco, l'ex ospedale Vittorio Emanuele, che è fermo là, questo
questo cattedrale nel deserto. Diventerà una residenza universitaria, Fai intanto ma non diventerà mai niente, perché lo faranno deperire, non diventerà mai nulla, perché non lo trasferivano là. Queste scelte della politica, della nostra cara politica. Le faccio vedere un video, questo giusto per restare ai giorni nostri. Questo è un video, chiedo alla regia di mandarlo, un video proprio di queste ore, che ha totalizzato in pochissimo tempo oltre più di 1 milione di visualizzazioni proprio in pochissimi minuti. Se riusciamo a rimandarlo di nuovo, ecco, questa in teoria, dico in teoria, è l'Etna che è ritornata in eruzione alla vigilia di Natale e ha cominciato diciamo, ad avere un'attività diciamo, normale per un vulcano. Ecco, questo qua però è un video fake. Questo non è l'Etna, cioè non è così, però sembra verosimile, no? Cioè, sembra proprio l'Etna. Ovviamente questo video ha fatto il giro d'Italia, il giro del mondo, perché l'Etna è una bellezza che tutto il mondo c'è. Questa cosa evidentemente è stata fatta da qualcuno proprio per ottenere questo risultato. Sono questi i nostri tempi. L'intelligenza artificiale, no? Evidentemente l'avranno fatta con l'intelligenza artificiale. È un prodotto dell'intelligenza artificiale. Allora qui il dibattito dovrebbe essere tra quella artificiale e quella vera quando c'è. È una cosa che può suscitare anche una certa emozione, perché vedere questi lapilli ma non sono veri però. Certo che non sono veri, però se tu non me lo spieghi, tu non me lo dici, io li prendo per veri. Evidentemente per me sono veri. Ci fregano un poco. Certo che ci fregano un poco, perché l'intelligenza artificiale è una cosa molto bella che può aiutarti tantissimo, però ti può portare a queste cose qua. E quindi bisogna starci molto attenti, perché abbiamo gli anticorpi ancora per proteggerci. Molto pochi. Ancora ne abbiamo ancora qualcosa ci rimane, ma molto poco. Dobbiamo provvedere in tempo, perché l'uomo è insostituibile da questo punto di vista. Puoi inventare intelligenza artificiale, tutto quello che vuoi, ma l'uomo con il suo cuore, con i suoi sentimenti, non lo potrai sostituire mai. Senta Vattamina, siamo alla fine. Che vita sta vivendo il suo mondo, la cultura, il teatro? Io devo dire, parlo dal mio egoistico punto di vista, sto vivendo un bellissimo momento. Sono da circa 4 anni, quasi 5, che io giro ininterrottamente l'Italia in lungo e in largo, da Torino a Canicattì, portando spettacoli con il Teatro ABC in tutta Italia, capillarmente, con un autore che io adoro, che è Luigi Pirandello, per cui sono stato in giro con il Uno Nessuno 100.000, con il Pensaci Giacomino, con il piacere, è lo specchio della della nostra società. Con il piacere dell'onestà, e devo dire con grandissimi successi, con grandissimi riscontri di critica, di tutto, e storia che parla, per cui sto vivendo un momento molto bello, e questo mi fa un piacere estremo, perché però c'è un però, mi sembra di intuire, no? Cioè, al di là diciamo della sua bella storia personale, ecco, però ho l'amarezza di dire che questo poteva succedere prima, e invece è successo con l'età mia molto, molto avanzata, capisci? Perché? Perché non si sono verificate determinate cose, o volutamente o involutamente, per cui queste cose io ho potuto godermele soltanto superando gli 80 anni. Ecco, e questo in un certo senso mi dispiace. Ecco, se io cominciassi ora la mia carriera, avrei la via spianata. Mentre questo doveva succedere prima. Un po' come Camilleri. Doveva succedere prima, esatto. Nella terza parte della vita. Doveva succedere prima. Ma io mi contento lo stesso. Chi si accontenta. Lei è anche tra l'altro nonno, quindi ha dei nipotini. Che futuro immagina per questi nipotini? Ma io questo futuro purtroppo non lo vedrò, ma penso che sarà dura. Le nuove generazioni se la vedranno brutta, devo dire. Dovranno battagliare, dovranno darsi da fare
perché non sarà facile, non era facile neanche per noi, per carità, è sempre stato difficile, specialmente nel campo artistico, che è particolarmente difficile. C'è qualcuno che vuole seguire le sue orme? Già. No, fortunatamente no, perché è molto difficile fare questo mestiere, sai Luca, molto molto difficile, perché la gente vede il prodotto finito, vede lo spettacolo finito, crede che siano tutti rose e fiori, ma non è così, sono spine, tantissime spine, perché prima di arrivare ad un certo risultato ci sono prove, ci sono patemi d'animo, ci sono tormenti, sbaglio, non sbaglio, indovino il testo, non l'indovino, va bene la mia interpretazione, non va bene, piacerà al pubblico, non piacerà, quindi questo ti fa venire l'ulcera gastrica e duodenale, no? Però è quello che ti tiene in vita, perché poi quando si apre il sipario e tu vedi un pubblico che pende dalle tue labbra, quello è l'apoteosi. Ecco. Io una piccola parentesi però me la devo concedere ovviamente ai nostri telespettatori. Lei, oltre ad essere la storia del teatro, insomma, della cultura di questa città e di questa regione, è anche la storia, insomma, della televisione privata nostra, no? Sì, cioè, lei ha cominciato i programmi dell'Antenna Sicilia, quella, diciamo, che tutti ricordano di Pippo Baudo. Sì. Ce la dà un ricordino di quel 1979, cos'era? 79-80, poi là erano gli anni. Io mi ricordo, fu questa serata magica, meravigliosa, Pippo Baudo arrivò con questa prima pagina del giornale appena stampato, è nata Antenna Sicilia, per cui un sacco di personalità invitate, c'erano autorità civili, religiose, militari, un sacco di artisti, fra attori, cantanti. Lui aveva portato il gota un pochettino Pippo Baudo, venendo dalla televisione, nessuno gli diceva di no a Pippo Baudo. Veniva dalla RAI, insomma. Certo, era la RAI, era il padrone della RAI, quindi faceva e disfaceva quello che voleva, in bene, sempre devo dire, in bene. E io ci esibimmo tanti durante quella serata, e la prima trasmissione che partì ufficialmente con una cadenza settimanale fu mia. Praticamente inaugurai io questa emittente, la battezzò Pippo Baudo, ma la prima trasmissione partì con Pippo Pattavina. Per la verità Pippo Pattavina e Fioretta Mari, perché eravamo assieme. Poi perché l'abbiamo fatta assieme? Perché io dovevo lasciare la trasmissione, perché dovevo andare a fare uno spettacolo con lo Stabile di Catania, quindi la prendeva per un paio di settimane Fioretta la trasmissione, io ritornavo e la trasmissione diventava mia, che poi fu riproposta, quindi è l'epoca d'oro veramente di Antenna Sicilia. Senta, ma a teatro c'è ancora quel pubblico di esperti, insomma, che sanno, insomma, di che stiamo parlando? No, o non più? Il teatro c'è un pubblico di esperti, c'è un pubblico, purtroppo devo dire... O si viene al teatro così come si va al cinema, cioè senza aspettative? No. Al teatro si va con aspettativa invece, perché il teatro si sceglie proprio, si fa l'abbonamento, si spendono soldi perché il teatro costa, quindi si sceglie. Però c'è un pubblico di anziani, ecco, non riusciamo a portare i giovani a teatro. I giovani a teatro bisognerebbe fare delle politiche particolari, o forse i giovani non amano il tipo di teatro che facciamo noi, il teatro diciamo tradizionale, ecco, forse amano un altro tipo di drammaturgia, non lo so. I giovani sono molto pochi a teatro, devo dire. E allora questo è un appello ovviamente che facciamo anche alle nostre istituzioni: portate i giovani al teatro. Io mi sono appassionato al teatro alla scuola grazie agli abbonamenti, quelli che insomma agevolavano gli studenti, e poi l'università con gli abbonamenti, certo, che ma facevano. perché gli abbonamenti... Ed era un pubblico tutto di giovani, c'erano proprio le serate o le pomeridiane fatte proprio totalmente di giovani, quindi era anche un piacere andare al teatro, oltre che per vedere, diciamo, lo spettacolo, anche per incontrare tanti altri giovani. Perché diventa un rito il
teatro, ormai capisci? Perché manca, l'abbonamento, fra l'altro, ti aiuta ad andare a teatro. Non fosse altro per il fatto che tu non vuoi perdere i soldi che hai speso per l'abbonamento. vero, Perché cosa? Dici, ma perché li devo perdere? No, va bene, questa sera tocca a me, pazienza, andiamo. E poi scopri che è bellissimo andarci. Se tu non hai invece l'abbonamento e dici no, tanto lo tengono 12 giorni lo spettacolo, poi ci vado, non ci andrai mai. Grazie Pippo Pattamina, è stato come sempre un grazie. piacere e un onore averla al punto. Torni quando vuole, ovviamente. E approfitto per tantissimi auguri, Grazie, naturalmente. ovviamente, ricambiamo. Arriviamo al Capodanno, quindi un anno che sia un anno meraviglioso da affrontare, mi auguro pieno di speranza, pieno di gioia, pieno di buona salute soprattutto. Grazie Pippo Pattamina, tra un po' inizia il dibattito del punto, parleremo della manovra finanziaria del governo Meloni, delle pensioni, delle tasse, degli stipendi che non bastano mai, con tanti ospiti, giornalisti eccetera. Comincia il punto dopo la sigla. Bentrovati, adesso cominciamo il dibattito, subito dopo la sigla, subito dopo uno straordinario Pippo Pattamina che ho trovato in grande forma, in forma smagliante, ci ha così fotografato l'attualità dal suo punto di vista, è sempre un uomo di cultura, insomma, un uomo di teatro, un uomo che ha un'altra prospettiva, insomma anche delle cose che accadono nel mondo, nella nostra Italia, nella nostra Sicilia. Allora, adesso cominciamo il dibattito, oggi volevo entrare sui temi di questa manovra economica che interessa gli italiani, che interessa ovviamente i siciliani, cosa troveremo un fine anno ovviamente sempre di grande fatica per i lavoratori che insomma in qualche modo devono fare i conti come si arriva a fine mese, quindi vorrei capire oggi attraverso i nostri ospiti che cosa ci sarà dentro questa manovra, a partire dalle pensioni fino a cosa c'è appunto per le tasche dei nostri siciliani, ma vorrei capire anche che stato di salute ha il nostro paese proprio alla vigilia di questa manovra. Lo faremo con gli ospiti Ruggero Razza, europarlamentare di Fratelli d'Italia. Benvenuto Razza. Grazie. Amico, collega, il direttore del Secolo d'Italia, Antonio Rapisarda. Ciao Antonio, è un piacere averti in presenza. Solitamente sei collegato, dice adesso ti abbiamo le vacanze, è il bello di queste vacanze che riportano a casa i nostri cervelli in fuga in qualche modo. Grazie per l'ospitalità. Benvenuto per la prima volta con noi in studio il deputato onorevole Filippo Scerra del Movimento 5 Stelle. Benvenuto Scerra, io non so se abbiamo i collegamenti, c'è il nostro Antonio Condorelli che non so dove sia oggi, tra un po' avremo Giuseppe Pipitone, collega del Fatto Quotidiano, poi insomma altri ospiti che vi sveleremo durante la puntata. Allora, partiamo da Scerra. Cosa c'è in questa manovra? Partiamo col Movimento 5 Stelle che è sempre molto critico. Intanto diamo i tempi. Si arriverà in aula già domani, anzi dopodomani. Domani ancora sarà in commissione, arriverà in aula esatto. Dopodomani, entro il 30 penso sarà approvata. Allora, cosa c'è? 22 miliardi, dove vanno a finire questi 22 miliardi della manovra? 22 miliardi, una risposta sintetica alla sua domanda, cosa c'è in questa legge di bilancio? La risposta nulla, nulla. Perché? Ma non è una risposta che sto dando così a caso, è una risposta derivante dal fatto che fra il quadro programmatico e il quadro tendenziale non c'è una differenza di crescita per il nostro paese. Che cosa significa per i cittadini italiani e per i siciliani? Significa che o facciamo la legge finanziaria o non la facciamo, la crescita del paese rimane sempre quella, c'è una crescita che è vicinissima allo zero, cioè col governo Meloni il paese Italia, il sistema Italia è completamente fermo. Noi nel 2027, grazie a Giorgia Meloni e a questa legge finanziaria, su 27 stati europei saremo i 27esimi per crescita. Questo è il risultato di questa legge finanziaria, per questo dico che è il nulla cosmico. Poi possiamo andare però ci dicono, Scerra, il Sud traina l'economia dell'Italia, una Italia che non è mai andata così bene negli ultimi anni. Perché dice questo? I numeri parlano chiarissimo. In questa manovra finanziaria noi abbiamo nel 2025 un PIL che si attesta a 0, e se non fosse per il PNRR, il tanto vituperato PNRR contro il quale Giorgia Meloni ha fatto quasi le barricate, se non fosse per il PNRR saremmo in recessione. Ciò significa che la crescita italiana sarebbe in negativo.
Quindi che succede? Col PNRR, con gli investimenti del PNRR, nel quale all'interno del PNRR, grazie anche al lavoro che abbiamo fatto noi parlamentari del Movimento 5 Stelle, c'è una clausola che dice che il 40% minimo di investimenti devono essere destinati al Sud, per rispondere alla sua domanda. Quindi che significa? Che ci sono tutta una serie di investimenti che stanno andando a supportare le economie meridionali. Quindi c'è da una parte il PNRR, dall'altra parte ci sono anche gli Lei dice, finita questa parabola, questa Finita nuvola, questa questa parabola, nel bolla, 2026 siamo messi malissimo, perché le previsioni della Commissione europea nel 2027 danno l'Italia a una crescita che è praticamente zero, cioè 27esimo su 27 è un record assoluto e negativo che ha firmato Giorgia Meloni. Ma questo non è così. Ma non è così. La Commissione Europea ha detto nel 2027 sarà così, saremo 27esimi su 27. Non ha detto questo. E c'è anche un motivo però per chiudere, poi lasceremo la parola magari per chiudere almeno sull'Europa. Certo, almeno sull'Europa. Il problema è proprio in Europa. Non voglio giustificare Meloni su quello che sta facendo in questa legge finanziaria, questi 22 miliardi di euro che vanno ad accanirsi contro i più fragili e i più poveri. Ma qual è il problema, il peccato originale di Giorgia Meloni? A proposito di Europa, così do l'assist all'onorevole Razza. Il problema è aver sottoscritto un patto di stabilità e crescita, o meglio, una revisione del patto di stabilità e crescita, di fronte alla quale noi parlamentari del Movimento 5 Stelle, quando Giorgetti veniva in commissione, gli dicevamo attenzione che se approvi quella roba là tu costringerai il paese a manovre, lacrime e sangue. Giorgetti infatti non ha mai avuto il coraggio di dire che quella era una buona sottoscrizione, non l'ha mai avuto il coraggio in commissione bilancio, e noi gli dissimo ogni anno tu dovrai far pagare agli italiani 12 miliardi di euro in più di tasse e tagli, così è. Questo è il peccato originale. E poi c'è un altro peccato di cui magari vi dirò dopo, che è ancora peggio. E poi io vorrei fare capire ai nostri telespettatori, insomma, che cosa succede agli stipendi, perché noi, insomma, poi ci raccontiamo tutta una serie di cose. Potevamo essere un po' pragmatici e anche in qualche modo comprensibili per i nostri telespettatori. Fatto una domanda: dove vanno i soldi? Dove vanno i soldi? E secondo me questi 22 miliardi. Secondo me una prima risposta va data. Intanto questi 22 miliardi si dirigono per le imprese. Non è un caso se la Confindustria abbia fortemente apprezzato l'intervento del governo e quindi per la competitività, per la crescita economica del nostro paese. Vanno verso le politiche sociali. È un mio pallino, mi rendo conto anche per le mie vecchie esperienze, però mai la sanità pubblica era stata tanto finanziata in Italia negli ultimi anni come sotto il governo Meloni. E si fa presto a dire che c'è un ulteriore aumento di 2 miliardi di euro al fondo sanitario, perché a questo aumento si aggiungono gli altri 8 miliardi di euro che sono stati resi strutturali da questo governo e che fanno dire che in soli 3 anni 10 miliardi di euro, metà del valore quasi di questa legge di stabilità, va verso la spesa sanitaria, i diritti dei più deboli. Allo stesso modo ci sono misure strutturali importanti che riguardano il lavoro. Perché parlo di misure strutturali? Perché a mio modesto avviso è anche sbagliato dire che l'ampiezza di questa manovra sia solo nei 22 miliardi di euro, perché noi abbiamo conquistato una grande riforma di sistema che si chiama stabilità di governo. Dentro questa riforma di sistema c'è il fatto che tutto ciò che il governo ha messo mattone su mattone in questi primi 3 anni viene totalmente coperto dalla nuova manovra, a cui si aggiungono le nuove misure. Quindi lei dice, è scusi, finita l'Italia in cui arrivava il governo dopo. No, ma dico una cosa importante: il mercato del lavoro, l'andamento economico non si costruiscono né in un anno, né in 6 mesi, né in 2 anni. In materia economica c'è quello che viene valutato come tendenziale. L'Italia oggi ha un tendenziale molto forte, ci troviamo a pagare gli interessi più bassi rispetto al nostro debito pubblico, perché anche siamo come spread nel differenziale a 65 punti base, come mai si era verificato nel passato. Il mercato del lavoro segnala l'aumento strutturale del lavoro delle donne, del lavoro dei giovani, la diminuzione dei contratti precari. Allora io in cosa dissento dal collega Scerra? Nella rappresentazione di una Italia
che è vista così solo da voi, perché se questa mattina, non 10 giorni fa, qualsiasi lettore avesse aperto il Financial Times, avrebbe visto che sul Financial Times ancora una volta oggi si dice che l'Italia è il paese da prendere ad esempio in Europa. Queste due verità sono talmente tanto distanti, siete incapaci, non avete fatto nulla, oppure siete il paese da dover tenere come punto di riferimento, per cui noi dobbiamo dire che secondo me bisognerebbe riconoscere al governo di avere fatto delle scelte, non 100 cose, non 100 misure, di non avere buttato soldi dalla finestra, di avere investito in 3 settori specifici individuando una politica economica. Vedremo cosa si verificherà nei prossimi anni. È chiaro che se grazie alle nostre politiche l'Italia uscirà scenderà sotto il 3% e quindi uscirà dalla procedura di attenzione da parte della Commissione europea, questo libererà enormi risorse e quindi probabilmente grazie a queste politiche di contenimento l'anno prossimo si potrà investire ancora di più. Allora, c'erano però dei temi, diciamo, e qui guardo anche il nostro Antonio Rapisardi, il direttore, e c'erano dei temi su cui insomma, erano state fatte anche delle promesse, chiamiamole se vogliamo da propaganda, promesse elettorali, o se volete appunto dei veri e propri impegni presi con gli elettori. Uno su tutti era quello sulle pensioni. Questo mi ricordo è stata dall'inizio una battaglia del ministro Salvini, rottamiamo la Fornero, via la Fornero eccetera. Oggi insomma lo step, l'upgrade non c'è stato, cioè non si va in pensione prima, non ci sono le agevolazioni che ha promesso Salvini. Altro tema era quello delle bollette. Scendiamo, le bollette saranno abbassate, gli italiani risparmieranno, perché poi Antonio, noi lo sappiamo, no? Noi che stiamo con i piedi per terra e sentiamo le persone, la gente vuole tutto e subito, forse anche troppo, però vuole vedere nel giro di breve tempo dei risultati concreti. La novità politica di cui parlava... E poi i dazi, Allora, la novità politica di cui parlava l'onorevole Razza prima è un tema sul quale dobbiamo fortunatamente imparare a fare i conti, che è appunto la stabilità. Cioè la stabilità è un valore politico importante, è un valore economico, lo riconoscono i mercati. Noi quando questa avventura di governo di destra-centro è iniziata ci ricordavamo i titoli appunto anche dei giornali stranieri, Financial Times e non solo, arriveranno i sovranisti e i conti dello Stato andranno a farsi benedire. Poi questi sovranisti hanno evidentemente imparato a far di conto, la responsabilità, il rigore che non è austerità ma è rigore di serietà dei conti pubblici è un valore economico importante. Al netto di questo però è avvenuto qualcosa, cioè fra la campagna elettorale del 22 e il dicembre del 25 qualcosa è successo nel mondo. Questo è inevitabile. Vanno contestualizzate le guerre, va contestualizzata l'inflazione, la tempesta inflazionistica del Covid, quindi è chiaro che il governo Meloni si è inserito all'interno di una tempesta perfetta e il super bonus. Anche poi per non parlare appunto anche dei danni del debito pubblico. Questa sembra un po', no? Sì, ora magari se mi date dei danni del debito, ma questo è lo dice la Ragione di Stato, cioè non so. Non lo dice. Non è scritto da nessuna parte, questo lo dice Fratelli d'Italia e Giorgia Meloni quando viene alla Camera e inventa queste barzellette, però non è scritto da nessuna parte nessuna legge di bilancio. Attenzione. Io credo che questo buco sia nella ragione di tutti, ma al netto del fatto che il super bonus aveva una sua ragione, quindi non è il punto, non è la misura e poi come non è stato vigilato, ma questo è un altro paio di maniche. Quindi è chiaro che ci sono alcune riforme che andavano, alcune promesse elettorali, tra virgolette, che andavano assecondate. Poi qualcosa si è potuto fare sulle pensioni in questi anni perché abbiamo visto le varie clausole che sono state confermate, però il punto è come mai, la domanda che ti rigiro a te, come mai nonostante questo il consenso tiene, anzi forse aumenta per ciò che riguarda proprio Fratelli d'Italia nello specifico, e c'è un dato allora economico. Io la mia risposta ce l'ho, però dico non la posso dire perché mi limito a darti un dato che è il fatturato delle imprese negli ultimi 9 mesi.
le imprese, proprio quelle reali, mi parlavi di concretezza, Certo, esatto. un dato appunto di crescita del 2,6%, si parla di 63 miliardi, ecco il dato è quello, cioè al netto poi diciamo dei numeri macroeconomici esistono alcuni dati che ci devono far riflettere, quindi un dato di crescita dell'indotto delle imprese e poi soprattutto il dato dell'occupazione. Quando noi abbiamo invertito, e anche nel mezzogiorno con più del 50% che non avveniva, penso che le serie storiche dell'Istat abbiano stabilito che non era mai avvenuto questo sorpasso, questo più per ciò che riguarda l'occupazione, è evidente che queste misure, le misure del governo si innestano in un continuum, e spieghiamolo a chi ci ascolta. Le 4 manovre economiche che sono state portate avanti dall'esecutivo hanno un fil rouge, hanno un ragionamento. La stessa conferma strutturale del taglio del cuneo fiscale è un provvedimento che noi potremmo giudicare, che l'onorevole Scerra, di sinistra, no? Tutti diciamo, ma questo governo fa cose di destra o di sinistra? Beh, il taglio strutturale del cuneo fiscale è una manovra. Adesso io vorrei che lo spiegassimo anche questo taglio, diciamo, dell'IRPEF, a quanto equivale, perché anche lì diciamo, l'opposizione, no, a questo governo ha fatto i conti, dice praticamente quelli che ne dovevano beneficiare ne beneficeranno meno rispetto ad altri, diciamo, in questa prospettiva. Anche qui alcuni anche 3 euro al mese citiamo i dati, anche qui via, gli studiosi della BCE, 30 studiosi della Banca Centrale Europea, quindi non proprio dei pericolosi sovranisti ma dei tecnici, hanno spiegato che questo fiscal drag, che quindi questo spread appunto fra il taglio delle tasse e poi diciamo l'aumento dell'inflazione, il governo lo ha, le misure economiche chiaramente, lo hanno ampiamente superato. Quindi quando noi analizziamo anche questa manovra, no, di questi 22 miliardi va inserita in una letteratura e la letteratura ci conferma appunto un governo attento ai ceti produttivi, attento alle questioni sociali. Non a caso questa manovra è stata promossa ed è credo un caso forse diciamo, non dico unico ma sicuramente raro, tanto da Confindustria quanto dalla nuova triplice sindacale, cioè esce la CGIL, entra l'UGL, CISL, UIL e UGL dicono no, questo è importante, questa manovra, perché sugli aumenti contrattuali, sul rinnovo dei contratti, beh questo è un dato di fatto, questo è un dato di fatto, è vero. È stato le interviste di questi giorni, si è messo a festeggiare, si è messo a fare il capopopolo, però riconoscono che alcune richieste dei sindacati importanti per ciò che riguarda il rinnovo dei contratti, la detassazione degli aumenti e dei beni di produzione, questo governo ha ascoltato. Quindi, per concludere la tua domanda, sì, è vero che sulle pensioni si parlava di superare la Fornero, evidentemente per motivi diciamo strutturali di cui abbiamo parlato al momento non è stato possibile, ma i conti col governo vanno fatti nel continuum. Queste 4 manovre lo confermano, la prossima manovra, se si libereranno queste risorse famose sulla procedura di infrazione, crediamo tutti noi che ci occupiamo diciamo, di racconto della politica che la prossima manovra economica sarà una manovra diciamo, ampiamente espansiva e vedremo poi alla fine nel 2017. Allora Scerra è carico a pallettone, non rispondere ci sono tante cose. Un attimo, siccome noi dobbiamo fermarci un attimo per la pubblicità, rientro poi da Scerra, ovviamente Razza, credo che ci sia anche il nostro Antonio Condorelli che siamo riusciti a collegarlo, non so se c'è Giuseppe Pipitone, ancora no. Dopo la pubblicità vediamo chi c'è, insomma, parola subito a Scerra. Rientriamo in diretta. Nel punto di oggi stiamo cercando di capire che fine anno sarà, anzi che inizio di anno 2026 sarà per i contribuenti italiani, per i contribuenti siciliani. Tra l'altro poi a Natale, no? Sotto Natale, con la fine dell'anno, insomma i conti pesano molto di più perché ovviamente aumentano anche le spese. È vero, no Scerra, guardo lei. Oggi leggevo un titolo del Messaggero che diceva che lo Stato, diciamo il posto fisso in qualche modo è tornato attrattivo, il che non è, che voglio dire, non so se è un bene o un male, no? in questo senso, perché è diciamo, un mondo che si propone verso l'imprenditoria, soprattutto la giovane imprenditoria, che venga diciamo, e che ritorni attrattivo il posto fisso, tanto per stare sui temi di Checco Zalone che sta sbancando al botteghino, ma non col figlio. Lui sì che sta sbancando. Lui sì che sta sbancando, insomma, prendendo in giro tra l'altro vizi e fobie degli italiani. Allora Scerra. No, allora io ho preso un po' di appunti delle cose che sono state dette perché veramente l'onorevole Razza
descrive il mondo delle favole, parla di Financial Times e di articoli fantomatici che sono stati scritti magari da qualcuno che aveva una simpatia, diciamo, per il nostro governo, ma non è il Financial Times che dice l'Italia è il paese numero 1 al mondo. Attenzione, ma al di là di questo, a me non interessa il Financial Times. Forse l'onorevole Razza, come molti del governo Meloni, non vanno più in piazza, non vanno più a fare la spesa, non hanno più a che fare con i cittadini che ogni mese non riescono ad arrivare Che però alla fine, votano per noi, che non, quindi anche non è loro detto che non hanno votino a che per fare voi. con se Lei non stessi. canti vittoria prima No, ancora è un dato, di arrivare alle no? prossime La elezioni. crescita Stiamo calmi elettorale è sulla questo. i Quindi consensi, non parlano con i se consensi stessi i elettorali cittadini. si misurano nei voti e nelle votazioni. Le ultime mi pare che le avete perse, quindi non parliamo di consensi Non mi elettorali. Andiamo alla manovra finanziaria, a Le quello che regionali sono generale. finite 3-3. Sì, però le ultime L'ultima sono, volta che si è votato a livello nazionale è stato per le elezioni europee. tant'è vero che vogliono cambiare la legge elettorale, chissà come mai. Ma al di là di questo, penso che ai cittadini non interessi neanche la legge elettorale e i consensi dei partiti. Andiamo per punti. Onorevole Razza, che è esperto, parlava di Nel sanità. frattempo saluto Antonio Condorelli che è riuscito a collegarsi. Ciao Antonio. Ciao caro, eccoci, il momento è molto caldo, sto seguendo con Poi attenzione. parte, cioè aspetta, stava ragionando. no, sì. Poi parte a Raffi, che è un grande, perché Saluti. ce l'ha pronte per tutti. Aspetta Antonio, fai finire Andiamo per punti. Onorevole Razza parlava di sanità. Riguardo alla sanità abbiamo avuto il più grande definanziamento degli ultimi decenni, perché l'onorevole Razza fa un errore che lui non dovrebbe fare. La sanità non la vai a misurare in valore assoluto con i miliardi che ci Eccolo metti. l'errore La vero. sanità, questo è un errore gravissimo da parte di una persona che è stata assessore. Aspetta, però fammi finire, perché io non ti interrompo. Hai ragione, sul punto Allora, però ti rispondo. L'Italia ha investimenti in sanità pari al 6,4%, la media europea, perché tu se fai un paragone con gli altri paesi europei lo devi fare ovviamente riferendoti al PIL del tuo paese, la media europea dice 6,9%, questo è il dato netto sul quale non c'è bisogno neanche di andare oltre, questa è la realtà, siamo fra gli ultimi a livello europeo anche per investimenti in sanità. Le liste d'attesa parlano chiaro, in Sicilia il fatto che ci sono esami istologici che vengono attesi per 8 mesi parlano chiaro, se l'onorevole Razza parla di fantomatici articoli del Financial Times a me non me ne frega niente, a me mi frega della salute dei cittadini italiani e siciliani, che sicuramente non è garantita da questa regione e da questo paese. Sanità l'abbiamo messa da parte. Lavoratori. Ci sono 4 milioni e mezzo di Nel lavoratori. frattempo saluto anche Giuseppe Pipitori. Buongiorno. Uno si prende aria. Ok, no, non ci sono problemi. Ciao Giuseppe, il collega Giuseppe Pipitori del fattoquotidiano.it. Adesso abbiamo anche riequilibrato un po'. Bene così. 4 milioni e mezzo di lavoratori per i quali non c'è un salario minimo, che vivono con paghe da fame. Giorgia Meloni ha deciso di lasciarli in quella condizione e c'è stata una norma presentata in questa legge di bilancio, tanto per far capire quanto questa legge di bilancio è stata dannosa, che voleva accanirsi nei confronti dei lavoratori sottopagati. Cioè, secondo la norma Pogliese, che poi è stata eliminata addirittura con l'intervento del Quirinale per farvi capire quanto si vogliono accanire sui più fragili, questa norma diceva che un lavoratore che è stato riconosciuto da un giudice essere stato sottopagato magari per anni non poteva avere il diritto di chiedere indietro gli arretrati che il datore di lavoro gli doveva perché era stato sottopagato. Quindi, diciamo, coerenza con l'articolo 36 della Costituzione. Questo emendamento diceva no, amico mio, sei stato sottopagato per 3 anni, noi ce ne freghiamo, tu non devi ricevere nessun tipo di arretrato per il fatto che sei stato pagato pochissimo. Ma vi rendete conto delle norme che fate? E questo per quanto riguarda i lavoratori. Pensionati. Signori, il vicepresidente del Consiglio, e poi chiudo, il vicepresidente del Consiglio... Cioè, indossava una maglietta dove c'era scritto Stop Fornero. Io indosserei una maglietta, e magari la suggerirei anche all'onorevole Razza, in cui c'è scritto Stop Salvini e Stop Meloni, relativamente alle pensioni. Allora, rispondo sul tema della sanità, perché è un gravissimo errore che fanno molti. Purtroppo ogni tanto non si sanno alcune basilari di come funziona la sanità in Italia. La sanità in Italia funziona a prestazioni. Che vuol dire? Che se io aumento di 10 miliardi di euro il fondo sanitario, do 10 miliardi in più di prestazioni. Se poi dovessimo fare questa valutazione che viene fatta sul PIL, tanto è sbagliato misurare la erogazione di servizi in questi termini, che se lo calcolassimo sulle regioni, il fondo sanitario regionale che ha il maggior valore di investimento sul PIL è la Calabria. Allora dobbiamo dire le cose come sono. L'Italia peraltro ha anche delle tariffe inferiori a quelle che praticano altri paesi europei, perché noi abbiamo un sistema sanitario che non fa l'aggiornamento delle proprie tariffe
tariffe tra più di 10-15 anni. Quindi la domanda è: l'investimento messo in campo dal governo Meloni consente di dare più servizi ai cittadini rispetto a quelli che avete dato voi? No, o consente la risposta è no. No, invece La risposta proprio è no, non e sai poi di ti che spiego pure parli. perché, e No, poi ti spiego pure no, perché. però ti ho ascoltato. No, certo. Ti ho ascoltato. Il numero delle prestazioni che vengono date ai cittadini mettendo 10 miliardi di euro in più, la qualità dei farmaci che vengono acquistati è totalmente un'altra cosa. Se poi penso anche al tema del lavoro, allora o c'è un impazzimento generale, oppure quando la commissaria europea al lavoro viene e dice che in Italia per la prima volta si registra dopo decenni l'aumento dei salari, mente. Quello che si è verificato in questi anni, facendo quel che si poteva fare, è finalmente di avere dato la parola più alla crescita dei salari. Quando tu mi chiedi per un cittadino cosa cambia, ma secondo te per le centinaia di milioni di cittadini che prima avevano un contratto precario e che, come ci segnala l'Istat, oggi hanno un contratto a tempo indeterminato, qualcosa è cambiata? Oppure per quelli che ieri avevano la speranza di un lavoro e oggi hanno un lavoro, qualcosa è cambiata? Non parliamo poi, e mi taccio, non parliamo poi del tema del reddito minimo perché mi sfugge quando lo abbiamo abolito. Perché siccome avete governato voi per 3 anni e nessuno di voi ha mai pensato di fare il reddito minimo, o noi lo abbiamo abolito o probabilmente oggi, mentre governano altri, è facile dire delle Penso cose. che si sta riferendo al salario minimo. No, al salario dico. minimo, Sì, chiedo sì, scusa, sì, al sì. salario minimo. Ti do il suggerimento, ti do il suggerimento. ti do il È un'altra suggerimento. delle cose insieme al super bonus, diciamo. Ma che- sai, il salario minimo No, è no, anche sul salario reddito. minimo Il sta. salario minimo è Allora, anche reddito. Pipitone, vuoi aggiungere A meno che qualcosa? noi pensiamo Antonio che e il poi reddito sia Scerra. E poi disarticolato anche dal Antonio salario. se- Che poi no, solo una battuta su Vai, questo. vai. E poi purtroppo molti di quei contratti di cui parlava l'onorevole Scerra, scandalosi, sono stati firmati anche dalla CGIL. Questo è un altro discorso. Però attenzione, quando sul noi, quale possiamo quando fare un noi- dibattito, quando noi assolutamente. parliamo, quando Però noi la parliamo- CGIL è un soggetto quando- veramente politico ormai, è quando diventato però quando noi uscito dal parliamo, ruolo sindacale. quando noi parliamo appunto di quei casi scandalosi di lavoratori sottopagati, ricordiamo sempre sottopagati con dei contratti firmati, con dei contratti nazionali, non è che erano lavoratori che lavoravano extra legem, cioè c'erano organizzazioni sindacali, alcune gialle, alcune bianche, ma alcune anche rosse, come la CGIL, che firmavano contratti scandalosi. Questo lo diciamo Però a mi fa piacere che il dottor Rapisarda finalmente sta dicendo che il governo Meloni sta sostenendo un qualcosa come anche la CGIL che è assolutamente sbagliato e che una paga minima oraria è necessaria in questo paese. Fate parlare anche gli altri ospiti Questo mi fa collegati. piacere, direttore Rapisarda. Mi invita a nozze, no, io dico questo invece, è esattamente l'opposto. L'Europa prende l'Italia come modello di concertazione, cioè nel senso dicono bisogna avanzare sulla contrattazione di primo e di secondo livello, cioè il salario minimo non garantisce, al di là degli annunci, una paga diciamo cumulativa degna, e questo è il punto dove noi non ci comprendiamo. È la contrattazione collettiva di qualità che garantisce stipendi adeguati e purtroppo anche organizzazioni sindacali della Triplice o dell'ex Triplice hanno firmato 20 contratti, quindi non 1, 2, 20 contratti, fra cui quello scandaloso della sicurezza privata, a contratti a 5 euro. Quindi quando si fanno i processi da questo punto di vista partiamo anche da chi doveva tutelare i diritti dei lavoratori e questi diritti non sono stati tutelati. Poi la CGIL cambia idea, prima era ovviamente contraria al salario minimo, adesso è favorevole, ma lo fa contro la propria ragione sociale, perché se si estingue la contrattazione collettiva a ragione di un salario minimo, che ci stanno a fare i sindacati? Allora, nel frattempo, prima di dare la parola, non so chi voleva parlare, credo Giuseppe Pipitone e poi Antonio Condorelli, la nostra Simona Mazzone ha trovato subito sul Financial Times quello di cui parlava il nostro Ruggero Razza, che è questo il titolo, no? Vediamolo, lo dico alla regia, cioè il Financial Times che in qualche modo esalta la competitività. Poi condivido che non dobbiamo La firma dobbiamo leggere, non è che il Financial Times è il Financial Times, è una persona che ha firmato un articolo del Financial Times. Ma mica ci sarà, che ne so, Lollo Brigida che firma per il Financial Times. Sì, ma dobbiamo parlare di fondamentali economici, io sono d'accordo con sarà un economista, non penso che ci metteranno. Sai quanti economisti ci sono accaniti contro il governo Meloni? Contro chi? Contro il disastro che sta facendo il governo Meloni. C'era lei
è un rottamatore totale. Allora, dov'è? Ce l'abbiamo questa pagina, eccola qua. Financial Times, l'Italia e la Spagna si liberano dalle etichette di periferia, mentre i premi sui prestiti raggiungono il minimo degli ultimi 16 anni. Quindi, però mi permette, c'è il paragone con la Spagna. La Spagna cresce al 2,3%, l'Italia allo 0,4%. La Spagna è di sinistra. Indipendentemente, al di là del fatto che è di sinistra. No, dico, pensavo lo dicesse. No, io sto dicendo che non è a dimostrazione del fatto che l'Italia è fanalino di coda. Non è così. Poi per quanto riguarda l'inflazione, prima di farne parlare, che sono collegati, e già hanno difficoltà sull'inflazione e poi sulle spese sanitarie poi risponderò a Raz. Come entri su questi? Qua, insomma, la narrazione, no? È quella che conta in questi casi. Cioè, la stessa cosa come in questi casi i numeri, no? Si prestano esatto. a valutazioni differenti. Io però, volevo dire solo una cosa, ho sentito parlare di stipendi che aumentano, però mi pare che non più tardi di un mese fa l'Eurostat diceva che in Italia negli ultimi 20 anni il reddito reale delle famiglie italiane è calato del 4%, diciamo, siamo ultimi in queste classifiche europee insieme alla Grecia, cioè, diciamo, come vediamo i dati dipende chi li legge. Se vuoi sapere cosa penso sulla manovra, cioè, non è una manovra che mi pare abbia stupito nessuno, neanche credo chi l'ha fatta, neanche diciamo i principali esponenti della maggioranza l'hanno definita come, mi pare che qualcuno ha detto pure che era una manovra, si poteva fare di meglio, no? È una manovra, cioè, come tutte le altre manovre, no? Spinge una determinata cerchia. Ma perché Giuseppe? Aspetta, però Giuseppe, io vorrei fossimo chiari tutti nei confronti dei nostri telespettatori. Non è che Ciliberti si alza oggi e dice fa la puntata sulla manovra perché siamo a fine anno e non ha di che parlare. Il tema è questo, che la manovra di questo fine anno è una manovra che inciderà certamente sulla percezione che gli italiani avranno di questo governo. Questo governo, ricordiamo, andrà a chiedere con una domanda specifica tra qualche mese agli elettori, ai cittadini italiani, se vogliono riformare costituzionalmente la giustizia italiana, che già è una prima prova insomma, di forza nei confronti dell'elettorato. Poi si chiederà, o meglio, ci si adopererà per riformare quello che diceva Scerra, la legge elettorale, perché insomma secondo i calcoli fatti con le leggi uninominali li perdono tutti al sud. Questo lo dice Scerra, poi lui avrà ovviamente le sue oggi intanto hanno riformato la Corte dei Conti, poi c'è la grande riforma del governo Meloni che immagino il Presidente del Consiglio voglia chiudere entro questa legislatura, che è il premierato. Ora su questo dico, non è che qua è questo il primo, diciamo, polso che il governo può avere, o comunque la comunità possono avere dai cittadini. Razza dirà di no, però insomma è più o meno così. Insomma, prego, ma non è che dico di no. no, è certamente un tema, è la continuità di un percorso economico, ma non levo la parola agli altri. No, volevo dire, la notizia è che sono d'accordo con l'onorevole Razza, perché è vero, è la continuità di un percorso economico. Questa manovra taglia dal 35 al 33% l'aliquota IRPEF e quindi essenzialmente concentra i benefici assoluti maggiori alle fasce di reddito medio-alte. È un fatto, cioè metà del vantaggio complessivo la manovra va a una piccola fetta di contribuenti che sono circa l'8%, dice giusto. cioè, quindi è vero, quindi essenzialmente se uno dice ha un giusto, reddito medio così. alto, cioè no, è giusto quello che dici tu, dice è giusto così. è giusto Non è che dice giusto quello che dici tu, è giusto quello che dice giusto così. Dico che questa è la questione, è una manovra che, come altre manovre negli anni precedenti compiute da questo governo, seppur in misura minore, diciamo, possiamo dire che è stata non una manovra ricchissima, abbiamo detto varie volte ovunque, però è una manovra che premia la fascia più ricca, con redditi appunto medio-alti della popolazione. Ma chi guadagna 2.000 euro è una persona ricca. Giuseppe, perdonami, dico, chi guadagna 2.000-2.500 euro è una lo cataloghiamo appunto nella è la fascia più alta dei redditi di questo paese. Oggi è la fascia più alta dei redditi di questo paese. È una fascia, è quel ceto medio che rappresenta appunto il terzo tempo, ne parlavamo prima che tu entrassi, ma sicuramente ci ascoltavi già da prima. Ti devo smentire, purtroppo non vi ascoltavo. Grazie, comunque facciamo un po' ti faccio fare un recap ma per motivi di lavoro questa è la quarta manovra. Le prime tre manovre sono state concentrate, la prima sull'emergenza bollette, la seconda e la terza sui ceti medio-bassi, no? Questa manovra si aggancia
rendendo strutturali, attenzione, e qui è un tema appunto di informazione pubblica, rendendo strutturali quelle misure, cioè il taglio del cuneo fiscale per i lavoratori dei stipendi medio-bassi è reso strutturale, quindi anche l'aggancio dell'IRPEF va a cascata, quindi va raccontata così, perché così è, nel senso lo dicono i conti pubblici. Però lì la questione, credo Antonio, è Sì. diciamo, la percezione di quella fascia di lavoratori. Cioè tu dici, dal tuo punto di vista, dici chi guadagna 2.500 euro in questo paese è ricco o è povero ti faccio una domanda medio a te, povero, insomma, questo è il tema. Lui dice questo è lo stipendio in questo momento per la fotografia del paese con il costo della vita. Io non credo che sia, ragazzi, se lo consideriamo però ricco, cioè, nel senso, è quella fascia media dinamica, Ma non è che colpa nostra. che ha necessità di esatto, lui dice, ovviamente dice questo è, dice però nella fotografia del paese reale oggi, diciamo, con gli stipendi che sono molto più bassi, una soglia di povertà che si è allargata, eccetera, dice questi sono in teoria quelli che non andrebbero aiutati. No? Questo, o meglio, andrebbero aiutati ragazzi, quelli prima, no? Quelli ma della io vi fascia ricordo, prima. ma sono aiutati perché quelle misure sociali sono rese strutturali, lo ripeto fino alla nausea. però scusate, sono rese qua- strutturali. E oltre... Allora, dobbiamo fermarci un attimo perché mi chiama la pubblicità dalla regia. Per carità. Ritorneremo sempre su questo tema che mi sembra veramente davvero molto interessante. Rientriamo in diretta. Allora, stiamo parlando della fascia di reddito, di stipendi. Prima di andare in pubblicità, il governo dice che in questo paese chi guadagna 2.500 euro diciamo, è una soglia, come dire, Antonio, di medio, uno stipendio medio, insomma, che non si può considerare ovviamente ricco. Che succede? Chi è? Condorelli, aspetta, ti do la parola subito, stavo facendo un attimo un riepilogo. Giustamente diceva però Giuseppe Pipitone, il collega del Fatto Quotidiano, diceva, in realtà non è così, il paese reale dice che comunque chi guadagna 2.500 euro oggi nelle medie è una soglia alta, diciamo, di reddito, e su questo stavamo dibattendo. Antonio Condorelli e poi di nuovo Pipitone. Ma allora, intanto è una manovra che secondo me crea un equilibrio e che anche a volerla guardare come una manovra di destra, eccetto alcuni micro interventi, non la categorizerei come la classica manovra di destra che aiuta i benestanti e i ceti ricchi, perché vedete anche l'aliquota che passa al 33% riguarda 13 milioni di cittadini. E poi abbiamo anche l'IRAP che aumenta di 2 punti sulle banche, ci sono degli sgravi per le assunzioni, c'è la super deduzione del 120% del costo del lavoro che sale fino al 130%, ci sono i buoni pasto, ci sono il contributo delle banche e delle assicurazioni. Ecco, devo dire che secondo me è una manovra che comunque crea un equilibrio, che però ha alle proprie spalle un dato politico molto importante, che è quello che sta accadendo dentro il centrodestra, perché è lì che secondo me dovremmo puntare l'attenzione anche nella discussione. Una volta terminata l'analisi dei punti economici, ci sono dei dati politici molto importanti e c'è un ruolo anche della Sicilia sullo scacchiere nazionale determinante. Non dimentichiamoci che il 17 dicembre c'è stata un'importante riunione a Milano in Libertà e sappiamo qual è l'ondata che sta crescendo dentro Forza Italia con Occhiuto e anche con Giorgio Mulè, ma sappiamo benissimo anche che in questo momento qualunque strategia di Fratelli d'Italia si infrange in Sicilia, dove l'intero partito è commissariato e dove fino a questo momento nessuno può fare un passo avanti in un'ottica di una strategia nazionale, perché si recita il mantra dello Schifani bis e si attendono anche alcune pronunce che magari potrebbero essere determinanti da parte degli organi giurisdizionali. Quindi è una fase molto delicata che c'è dietro questa manovra. Se vogliamo possiamo aprire il taglio anche sugli aspetti politici. Allora, Giuseppe Pipitone, chiarissimo Antonio Condorelli, adesso ti faccio rispondere da tutti. Giuseppe, completa, scusami, il ragionamento che stavi facendo prima, insomma. No, ma il ragionamento che sto facendo prima è semplice, può essere definita una manovra equilibrata, ripeto, è sicuramente una manovra che ricalca le orme delle manovre precedenti. Hai citato prima che è una manovra che si innesta in un percorso politico che passa dal referendum sulla separazione delle carriere e poi porta alle elezioni. Dicevo prima, non so se mi avete sentito, nel frattempo oggi è stata approvata la riforma della Corte dei Conti.
non so se cioè, è una questione che comunque è parallela ai conti economici di un governo, di uno Stato, di un paese, visto che comunque la riforma di oggi riduce i poteri dei giudici contabili, ma soprattutto c'è una norma che essenzialmente riduce l'importo che un amministratore condannato per danno erariale deve rifondare alle casse statali. Potrà rifondare essenzialmente il massimo il 30%. Un amministratore condannato per danno erariale verrà condannato dal giudice a rifondere le casse pubbliche, che so, con 1 milione di euro, ebbene dovrà dare massimo 300.000 euro. Ora io mi chiedo, ma in un paese dove comunque, nonostante tutti gli sforzi, siamo in una situazione economica che è quella che è, dove secondo molteplici osservatori senza i soldi del PNRR saremmo, diciamo, in una situazione di quasi recessione, no? Era necessario ridurre quella piccola, seppur piccola, fetta di denaro che ciclicamente entra nelle casse dello Stato con questa riforma? Sorvolo sulle idee, se vuoi apriamo un dibattito sulla questione se sia giusto o no ridurre i poteri dei giudici contabili che più volte sono entrati in polemiche, in rotta di collisione con ministri, non ultimo, diciamo, con... No, da noi ormai dettano praticamente, non dico l'agenda politica, però dico... Da sé, in Sicilia da sé, in Sicilia non è una novità. Questo è il racconto però che fanno, diciamo, una certa parte politica, ovviamente. Razza, allora, da dove partiamo? Devo rispondere io. No, forse Filippo Scerra, su. voleva rispondere a me lui, così poi nell'eventualità Esatto. posso Poi replicare. replichi Allora, di nuovo. Posso No, replicare io a intanto sui Filippo. salari, sono d'accordo con Pipitone, il problema è questo: fra il 2021 e il 2025 il potere d'acquisto dei lavoratori è decresciuto del 9%. Ciò significa che ci sono stati tutta una serie di costi che sono cresciuti con l'inflazione e invece i salari... In teoria il salario doveva essere Però è aumentato positivo, del perché 9%. rispetto a quello che ha detto prima, ha detto che sono ma questo cresciuti. per rispondere al discorso sanità. E andiamo al discorso sanità, perché Razza, che è una persona che è stata un assessore, non mi può fare questi errori, perché io continuo a dire che tu stai facendo un errore dal punto di vista economico gravissimo, non è così. perché se una siringa, proprio facciamo la cosa elementare, se una siringa che prima costava 5 euro adesso ne costa 7, e tu che avevi prima a disposizione 5 euro adesso ne hai 6, tu compri un minor numero di siringhe, caro Razza. Ma non è così. Perché tu non stai seguendo l'inflazione. Non E è qual è così. il problema di questo governo? Il problema di questo governo è che noi abbiamo le spese alimentari che sono cresciute del 25% dal 2021 al 2025. Il governo non ha saputo rispondere. La spesa energetica, l'energia elettrica che è cresciuta del 30%, il governo non ha saputo rispondere. Addirittura le bollette del gas sono cresciute del 60% e il governo non ha fatto nulla. Sai perché? Perché questo governo non ha una politica industriale. Quando si parla di industria, il governo ha una capacità politica pari a zero. E quando parlavi prima di imprese, perché poi le cose a uno, se c'è tempo, rispondo. Quando parlavi di imprese, devi sapere che su 36 mesi di governo Meloni, per 32 mesi consecutivi abbiamo avuto un calo della produzione industriale, e devi sapere che nel 2025 la produttività delle imprese italiane è decresciuta del 2,7%, cioè le imprese italiane hanno meno capacità di creare valore, cioè meno capacità di creare valore per i cittadini italiani. Ciò Se significa... fosse un dibattito direi come giustifichi che aumenta l'export. Ciò significa, aspetta, Però, sull'export c'è ora un'altra c'è- storia. ora- Sull'export c'è un'altra storia. Giorgia Meloni, il Presidente del Consiglio, ha promesso agli italiani, mentre Salvini festeggiava per il fatto che c'erano i dazi di Trump, perché noi abbiamo un Vicepresidente del Consiglio che festeggiava per il fatto che ci sono i dazi di Trump, e Giorgia Meloni fischiettava per non andare contro Trump, Giorgia Meloni ha promesso 25 miliardi di euro per supportare le aziende italiane per i dazi di Trump, perché le esportazioni del nostro paese l'anno prossimo non saranno uguali adesso, saranno minori. E allora C'era anche qui, la però domanda i è- dati sono anche qui, la domanda- perché si era pensava si che era l'impatto detto il crollo, ascolta, notizia esatto. di oggi, La domanda è: nessun crollo i dell'export 25 verso gli miliardi Stati di euro, Uniti. aspetta, i 25 miliardi di euro promessi da Giorgia Meloni dove sono? Giorgia Meloni aveva promesso 15 miliardi di euro, andatevi a rivedere, meeting di Comunione e Liberazione, aveva promesso 15 miliardi di euro per il piano casa. Dove sono questi 15 miliardi Sulle di euro? politiche di coesione. Secondo me la credibilità, ora ti rispondo pure sulle politiche di coesione, la credibilità di non lo so chi sono, la credibilità
di un partito e una maggioranza rispondermi si su misura qualcosa che nella non abbiamo ancora capacità approvato. di seguire quello che hanno promesso in campagna elettorale. Allora, andiamo Politiche di Dicevo, coesione, 1 perché miliardo e sennò 300 milioni di euro andiamo rubate ai no, siciliani, ma una che vergogna. c'entra? Ma 1 che miliardo e c'entra? 300 milioni di euro Anche su rubate ai questo siciliani. sai Devo di dire che anche lo parli. spunto di Condorelli Ora- era male, ora- attenzione perché dice lui è vero che ci sta No, di io- raccontare una cosa, però politicamente c'è un'Italia divisa, due velocità, dove sbatte e qua tutte le politiche rispondo del anche ad centro-destra. Antonio Condorelli, però prima due cose le dobbiamo dire. Primo tema: non è vero che si compra la siringa, perché quando tu fai un intervento chirurgico, ti racconto una Era cosa. un esempio, è il più no, classico ma di ti tutti. spiego io così. Quando tu fai un intervento chirurgico, quell'intervento ha una tariffa. Quindi tu non compri il catetere, la medicina che pratichi, ma compri la tariffa. Quella tariffa è uguale. Quando io mi sono insediato nel 2017 come assessore regionale della sanità in Sicilia, il fondo sanitario della nostra regione era qualcosa attorno ai 7 miliardi e mezzo, quasi 8 miliardi di euro. Con questa manovra il fondo sanitario della nostra regione arriverà quasi a raggiungere 11 miliardi di euro. Quindi dire che questo non sia un fatto reale e che questo fatto reale non corrisponda... No, però cerco di interpretare. Lui dice, è vero, dice che ci sono soldi in più, ma nel frattempo l'inflazione ha fatto aumentare i Ma costi. anche questo di non è vero, perché come è Come stato non è vero? Stai certificato, negando un l'aumento numero- del fondo sanitario per la prima volta dalla scorsa legge finanziaria è superiore al valore dell'inflazione. Questa è una cosa che ti stai No, inventando tu. non me la sto inventando io, perché l'aumento del fondo sanitario è stato superiore al 3% quando l'anno scorso l'inflazione era all'1%. Quindi non me Negli lo sto ultimi 3 anni l'inflazione è andata al 20%. Non è così, non è così, si possono raccontare le cose, ma si possono raccontare delle cose che poi rispondono a dei numeri, perché dobbiamo metterci d'accordo. Se guardiamo i più anni, li guardiamo per tutto, e quindi la manovra non cuba 22 miliardi di euro, ma cuba 22 miliardi di euro più tutte le riforme strutturali. Se guardiamo all'anno, come tu hai chiesto di fare con riferimento agli incrementi di spesa, anche all'anno si deve guardare rispetto Aggiungo io all'inflazione. una cosa, un attimo, altrimenti i numeri li diamo ad un'esposizione. Io dovevo una risposta ad Antonio Condorelli sul tema politico. Gliela diamo però. su questo, perché questa ok. è politica la domanda che sto per fare. Ma questi famosi soldi del riarmo, Pipitone, insomma, che è stato detto anche Antonio, direttore, tolti alla sanità, tolti al welfare del paese per darli diciamo agli armamenti, che fine hanno fatto, Pipitone? Che fine hanno fatto i soldi tolti alla sanità? Beh, sicuramente i soldi messi nel riarmo da qualche parte arrivano, non mi risulta che a Palazzo Chigi abbiano iniziato a stampare euro, no? Quindi è evidente che se noi abbiamo delle voci di spesa che aumentano e aumenteranno negli anni successivi rispetto al passato, da un'altra parte diciamo dovranno essere andati a togliere. Per quanto riguarda la sanità, ora Razza ha fatto l'assessore, sicuramente per quanto come funzionano i costi di una sanità regionale ne sa sicuramente più di noi, però è un fatto che tutti i sindacati del settore sanitario lamentano risorse inferiori a quelle che servono, voglio dire, cioè, non è che ce le inventiamo noi, i comunicati e gli scioperi e le proteste e i medici, o no? Ma dicono anche che oggi ce ne sono di più rispetto a prima, che ce ne voglia ancora. È chiaro, Non bastano. se voi pensate che i governi di centrosinistra hanno tagliato di 36 miliardi il fondo sanitario e che oggi ci siamo ad un incremento che complessivamente da quello che è avvenuto pre-Covid a oggi ha recuperato poco meno di 30 miliardi, è chiaro che ancora ci troviamo in deficit rispetto a un fabbisogno. Ma dire che invece non ci sia un aumento ed è il più importante, cioè io tendo a ripeterlo, sarà perché è un tema al quale sono molto legato, anche perché leggevo stamattina sulla stampa un grido di allarme, che è quello lì della carenza dei professionisti in tutta Italia. Io sono relatore al Parlamento europeo della risoluzione che si occuperà di affrontare lo stato della professione medica in Europa. Vi prego di credermi, quando guardiamo alla situazione italiana non è nulla di paragonabile ai dati che emergeranno dal report che diffonderemo
vedremo nei prossimi mesi. Che l'Italia per numero di medici è la terza in Europa, vuol dire che gli altri, per il rapporto tra il numero dei medici e il numero dei cittadini, e che anche l'accesso alle cure in Italia è tra i livelli e gli standard più alti. Ci sono medici che però se ne ragazzi, scappano ma tu devi tutti. guardare i cittadini, la No, situazione dei io- cittadini, lascia stare i numeri che No, trovi a Bruxelles. io non Quale dico- persone devono sperare di non ammalarsi in Sicilia, razza? Certe volte sembra che non stiamo vivendo quello che è il paese così, reale. non è giusto scusami. dire quello che tu stai dicendo, sai perché non è giusto? Non Non è perché giusto. non ci siano problemi, ma perché in Sicilia vengono erogate alcune milioni di prestazioni e difendo anche un lavoro di chi lo sta facendo oggi, Quello lo del quale difendiamo assolutamente. devo dire, quantomeno a Mi accodo. livello politico condivido molto poco. Però il punto che mi sento di dire è che oggi noi dobbiamo certamente fare di più sulla sanità, in tutta Italia, ma dobbiamo essere certi che il lavoro che si sta facendo in questi anni è fortemente migliorativo rispetto al passato. Dire che tutto va male su un tema che incide la vita quotidiana dei cittadini significa anche mettere a rischio tanti operatori, perché creare un moto di dissenso nei confronti della qualità dei servizi che vengono erogati Lungi da tante me, volte però, ha portato anche a non mi fenomeni mettere di parole in violenza. bocca che non ho Devo dire- detto, devo non mi dire- mettere parole in bocca che non ho detto. No, non- Faccio Io una ringrazio battuta, sempre i nostri Razza. operatori sanitari. Sulla sanità faccio una battuta, se Buongiorno, cioè, si vede dall'accesso, da come vengono selezionati adesso gli accessi con la nuova riforma Bernini, devo dire che anche Però lì, anche quella, anche porterà, lì, insomma, anche devo quella porterà 25.000 professionisti, ma è il dipende- primo anno, dipende non come, è però andata per a Luca- regime. era una battuta Però è Antonio no, Rapisarda che tra l'altro era lì, che tra l'altro era sul Antonio Rapisarda, scusami Antonio, Però devo adesso dire lo dico una anche bella come- battuta, come Ciliberto, nota una di- bella battuta. come nota di cronaca. Antonio Rapisarda era il giornalista che moderava quell'incontro ad Atreio con la ministra Bernini. Devo dire che anche lui, conoscendolo, è rimasto, si vede nelle immagini, è rimasto un pochettino. No, Antonio, però una battuta su quello, però diciamo, non si può essere nostalgici del test d'ingresso, su questo credo che siamo tutti d'accordo, cioè che cioè, quello era oggettivamente una lotteria. Odiosa. Odiosa. Una cosa odiosa. Poi si può, è perfettibile, il ministro davanti a me, ma davanti a tutti, perché poi quell'intervista è diventata abbastanza famosa, ha preso l'impegno preciso e quindi vedremo da qui a febbraio. Possiamo rivederci, no? Anche col ministro, Chiaro, come no. se lo inviti ne parliamo. Per ciò che riguarda le spese militari, tu dicevi, su questo il Quello è governo, un tema, diciamo, politico, su questo il insomma, governo è davvero un stato tema assolutamente politico. chiaro, ma non si tagliano i fondi di coesione, la sanità, ci si augura appunto, e l'Europa ha battuto un colpo. Ora parliamo di un tema politico internazionale. Occhio con le parole. No, ha battuto un colpo sul finanziamento all'Ucraina, sul fondo comune per l'Ucraina. L'Europa ha battuto un colpo e qui spezziamo però anche una lancia a favore, diciamo, della politica del governo di, diciamo, empowerment nei confronti dei nostri partner europei. E c'era chi parlava appunto di utilizzare gli asset russi e questo avrebbe determinato, insomma, al di là di problemi enormi, e qua parlo con dei giuristi, problemi enormi dal punto di vista, ma comunque anche lei è un legislatore, un esperto, insomma dei problemi enormi, ma poi nel momento in cui diciamo, Donald Trump sta cercando una faticosissima trattativa di pace, si andava a fare, diciamo, un'operazione di disturbo da quel punto di vista. Invece l'Europa, grazie all'intervento italiano, anche la Francia è stata attenta su questo, è riuscita a fare debito comune sul tema dell'aiuto all'Ucraina. Quindi come si è riusciti a farlo a sostegno di una causa nazionale che condividiamo tutti. Sei d'accordo che però anche questo tema è diventato, diciamo, nel tempo impopolare, cioè è diventato quasi impopolare, cioè, mentre prima, diciamo, aiutare l'Ucraina era un tema di popolarità, oggi, insomma, un tema, oggi piacciono è un tema esistenziale. Se è vero come è vero che occorre, a mio avviso, anche per la mia storia culturale, è necessario emanciparsi, diciamo, dal protettorato americano, questa cosa qui non si fa gratuitamente, quindi la difesa è sovranità e libertà a un costo e se l'Europa vuole battere un colpo su questo, l'idea appunto di scorporare le spese dal calcolo del deficit per gli armamenti, ma armamenti non sono considerati come armi, come infrastrutture di difesa, e questo è un tema importante sul quale il governo, diciamo, il destra-centro ha sfidato l'impopolarità in questi anni su questo, lo ha messo anche nel programma elettorale, ha detto noi su questo siamo assolutamente concordi che vada fatto. La politica deve anche sfidare il proprio elettorato, non può sempre allisciarlo o accontentarlo, gli statisti ragionano così. Allora, ci fermiamo un attimo per l'ultima pausa pubblicitaria. Pipitone, il ponte serviva per la difesa, il ponte sullo stretto.
che voi non avete voluto, il ponte serviva solo per la difesa. Ci fermiamo, pubblicità, poi ritorno da te. Poi ritorno da te. Allora, siamo nell'ultima parte, siamo in chiusura, abbiamo pochissimi minuti. Allora, Pipitone, poi diciamo ti do la chiusura, insomma, anche perché siamo veramente, veramente al termine. Dai, su questa storia diciamo, degli armamenti ci sarebbe da fare una puntata vera, cioè proprio intera. Prego. Sono d'accordo non solo su questo, ma su un tema che ha toccato il collega il direttore Rapisarda, che diciamo, ho sentito parlare di svincolarci, no, dalla vicinanza degli americani. Io sono particolarmente d'accordo con quello che ha detto. Va detto che però su questo tema, sull'influenza di Trump in particolar modo, il governo non mi sembra assolutamente sulla stessa linea. Recentemente gli Stati Uniti hanno negato il visto d'ingresso all'ex commissario Breton e altri 4 funzionari UE. La Lega ha detto giusto, bravo Trump, fa entrare chi vuole, Forza Italia ha detto essenzialmente che è una vergogna perché i leghisti svendono il progetto europeo per 4 voti. Se mi perdona a Meloni la da battuta, parte sua. il problema è che gli andava negato il visto d'ingresso alla Commissione europea. Bene, ecco, va bene, dimostriamo, diciamo, ancora una volta come le componenti di questa maggioranza sono assolutamente divise su questo tema. D'altra parte la stessa Meloni un tempo, storicamente, diciamo, per l'assoluta indipendenza dell'Italia rispetto al gioco americano, non più tardi di un anno fa si recava in America, negli Stati Uniti, per chiedere neanche al presidente ma al presidente eletto Trump essenzialmente il permesso di agire, di muoversi per liberare Cecilia Sala, non esattamente un anno fa, guardate. Poco prima, ricorderete la foto che ha fatto il giro del mondo, sempre con la Meloni, col bacio in fronte dell'ex, allora presidente degli Stati Uniti, Joe Biden. Insomma, si dicono delle cose, se ne fanno altre. Approfitto dell'onorevole Razza, ha fatto un libro, l'onorevole Razza, se non sbaglio, sul piano Mattei, no? Sarebbe bello sottolineare più spesso, oltre al piano Mattei del governo Meloni, che fine ha fatto Mattei, quello vero, e che non è caduto, diciamo, per caso, per un incidente aereo nell'ormai lontanissimo 62, ma quell'incidente aereo è stato provocato da una bomba piazzata a bordo dell'aereo di Mattei da Cosa Nostra, e certamente, diciamo, Cosa Nostra non si capisce bene nel 62 che interesse avesse a uccidere il presidente dell'ENI, che all'epoca, ricorderete tutti, perseguiva una politica di indipendenza energetica. E chissà dove saremmo noi oggi come paese se avessimo continuato quella politica di indipendenza energetica, cosa che poi, come sappiamo, diciamo tutti, o forse no, non lo so, non è stata, diciamo, perpetrata. Quindi sento spesso parlare Razza, esponente della maggioranza di Mattei. No, intanto grazie. Velocemente Razza, perché siamo veramente in chiusura, c'ho Totocca lì, c'ho le non vignette tanto di grazie Totò per la citazione, però obiettivamente su Enrico Mattei va scritta una pagina di verità, io mi sento di condividerlo. E secondo me probabilmente potrebbe nemmeno essere una scelta tanto sbagliata che tra tante commissioni parlamentari d'inchiesta che vengono fatte, perché non ne venga fatta una anche su questo. Ma non manca alla Commissione Antimafia e alla sua bravissima Presidente Chiara Colomsimo nell'eventualità anche poter accendere un faro su questa storia. Parlando del piano Mattei di oggi ci sarebbe tanto da dire anche sul tema della difesa, però il tempo non ce l'abbiamo. Diciamo una cosa, che oggi probabilmente tutelarci significa anche tutelare il nostro sistema economico. Chi non capisce questo probabilmente non si rende conto che il mondo sta andando in una direzione che chiama l'Europa e i singoli Stati e l'Unione Europea alle proprie responsabilità. Se penso al Mediterraneo e penso a chi si occupa della tutela della sicurezza del Mediterraneo, mi viene in mente oggi quello che è successo a Genova, ma ci porterebbe lontano. Ecco, allora, Sher, basta così. Un flash Un flash sulle spese militari. Questa manovra finanziaria vale 22 miliardi di euro, praticamente non vale quasi nulla per i più fragili, per chi è più in difficoltà. Con l'accordo sottoscritto in sede NATO, che porta al 5% delle spese militari rispetto al PIL, significa 68 miliardi di euro all'anno in più per le spese militari. Ciò significa che per il governo Meloni nei prossimi anni gli italiani non avranno neanche un euro. Questo significa. Tu sai quanto costa proteggere? Questo significa. Una domanda sola, basta. Tu sai quanto costa proteggere? Tu sai quanto costa proteggere? Né sanità, né infrastrutture, né ponti, niente. Molto facile. Solo spese militari. Molto facile, molto facile. Si è messo elegante per l'ultima puntata. Meno male che io disegno. Meno male. Allora Totò, le ultime vignette del 2025 per il punto. Allora, abbiamo parlato del Natale, adesso Occhio a quello che Capodanno. fai, perché non ti do la deroga di andare oltre il consentito, anche se è l'ultima puntata.
Vai. Vabbè, Capodanno è l'unico momento dell'anno in cui i conti alla rovescia non li fanno solo Putin e Trump, Perché tutti poi sparano, che no? lanciano, E lanciano i razzi. che lanciano missili a destra e a manca. Occhio, aspetta, Allora. prima di questo un attimo, perché noi diciamo siamo con gli animali, no? Cani, gatti, non sparate che si spaventano, eccetera. Però si spara molto meno, dai, anche rispetto agli altri anni. Allora, Vai. andiamo avanti. Quest'anno invece del solito trenino abbiamo fatto il Sicilia Express. Ci siamo stati 23 ore per girare tutto il tavolo. Aspetta, fermo. C'era la risposta a Antonio Condorelli, non gliel'abbiamo data però sulla questione politica. Quindi, insomma, Antonio, diciamo, la tua riflessione resta lì, però insomma. Resta aperta come la grande scommessa del ruolo della Sicilia, perché la Sicilia è laboratorio politico, rischia e sarà sicuramente determinante anche nella futura organizzazione degli assetti del centrodestra. Quindi grande E da qui tema per la passa prossima tutto- puntata che sarà la prima del 2000. Grande tema per la hai prossima. potuto fare una puntata sulla manovra regionale prima di quella sulla manovra nazionale, perché ancora una volta la Sicilia vero, la sua è vero, finanziaria è l'ha vero, fatta prima della legge dello Stato, e penso che vada riconosciuto un merito anche al vero. Presidente dell'Assemblea per questo Totò, lavoro. prossima vignetta. Allora, Allora, andiamo. qua dove siamo? L'oroscopo del 2026 dice che per te sarà l'anno del riscatto. Ecco, ci manca solo che mi rapiscono. Vabbè, che è questa cosa qua? Chiudi sta Signorini, vignetta, signorini, togliamo sta vignetta. Auguri e De buon basta, c'è un errore qua, c'è un errore, togliete questa vignetta, c'è un errore, Totò. per una N, per una N. Totò, c'è un errore, ammetti che c'è un errore, ammetti che c'è un errore. Per una Dai. N. Andiamo, L'ultima, prossima l'ultima. vignetta. L'ultima vignetta, Allora. l'ultima. Ci sei tu. Ci Non sono c'è io, più, la sono, leggo? sono finite. No, ce n'è un'altra? Come? Dov'è? Io non ce l'ho qua, non me la La mandano. più importante, Come la più? Allora, la faccio vedere. falla vedere tu, dai, avanti. Per alcuni parlamentari regionali non si festeggia l'inizio del 2026, ma la fine del 2025. Meno male, dice, eccola qua, questa l'hai fatta tu, è estemporanea, mettila al centro che non si vede, mettila bene, falla eccola qua. vedere, falla vedere, È qua. dove, falla vedere. È su questo. Falla vedere. È in onda, va bene, dai, sei in onda, se vuoi la puoi fare vedere, dai, qualche secondo di tempo. Eccola. Per alcuni parlamentari regionali non si festeggia l'inizio del 2026, ma la fine del 2025. Ma io non lo so, vediamo che succede. Ogni anno ce ne riserva qualcuna di bella. Allora, grazie Totò, intanto saluto te. Grazie a voi, auguri di buon anno. Buon fine anno, noi ci vediamo giorno 3 con il punto, non ci fermiamo neanche a Capodanno, quindi ci fermiamo, anzi festeggiamo, poi ritorniamo subito in diretta con il punto, prima puntata dell'anno 2026, il 3 gennaio. Ringrazio gli ospiti, Antonio Condorelli che ritroveremo in studio, ciao Antonio, tanti auguri anche a te. Presto. Saluto anche Giuseppe Tanti auguri. Pipitone del fattoquotidiano.it. Ciao Giuseppe, buon fine anno anche a te, tanti auguri, insomma anche di buon Natale perché non ci siamo visti. Saluto in studio Ruggero Razza, di europarlamentare di Fratelli d'Italia. Arrivederci Razza, ci troviamo l'anno prossimo. Tanti auguri E anche a auguri lei. di buon anno a chi ci ascolta, sarà un anno intenso e sarà intensissimo sia per la Sicilia che per l'Italia. Come no, saluto anche l'onorevole Filippo Scerra del Movimento 5 Stelle che ci auguriamo di trovare anche l'anno prossimo. Assolutamente, auguri a tutti. Tanti auguri anche a lei. Antonio, per te, per ultimo, gli ultimi saluti della trasmissione. È il direttore del Secolo d'Italia, Antonio Rapisarda, amico, diciamo, collega ovviamente, stimatissimo. Antonio, tanti auguri, insomma, è un anno, l'anno che arriverà, insomma, l'abbiamo un po' interpretato. Tutto da raccontare. Tutto da raccontare, lo faremo certamente. Auguri a tutti. Con i giornali, con la televisione e con il punto. Ai nostri telespettatori auguro di trascorrere un sereno e felice inizio d'anno 2026. Ci ritroviamo qui il 3 gennaio. Ciao a tutti. Vuoi vedere cosa